camera di Giuseppe Verdi, che fanno parte della raccolta di 26 composizioni da camera. E precisamente in ordine saranno Perduta la pace, Ave Maria, Chi bei di m'adduce ancora. La prima e la terza lirica sono antecedenti alla grande produzione operistica verdiana, ovvero il 1850. Perduta la pace è del 1838 e l'ultima, Chi bei di m'adduce ancora, del 1842. Sono su testi di Goethe nelle traduzioni di Luigi Balestra. I contenuti di queste liriche, della prima e la terza, sono miseria, sofferenza, dramma, morte, e anche nella struttura possiamo notare la scena ed aria, che poi troveremo nel melodramma verdiano. È quasi un preludio al melodramma, quindi queste liriche si discostano completamente dalle liriche, dalle arie da camera ottocentesche. E poi possiamo trovare numerosi spunti melodici che poi Verdi ripercorrerà nelle sue opere più famose. L'aria di mezzo, l'Ave Maria, è su testo volgarizzato di Dante. In origine è stata composta da Verdi per archi e soprano ed è stata rappresentata alla Scala il 18 aprile 1880. Possiamo qui riconoscere anche la struttura dell'Ave Maria dell'Otello famosa, che sarà scritta poi 7 anni più tardi, perché l'Otello è del 1887. Buon ascolto. Ciao
traduzioni di Luigi Balestra, sempre del 1838.